Buongiorno squadra, abbiamo passato passo Montecroce Carnico, abbiamo lasciato la macchina a pochi chilometri dal confine e da qui abbiamo preso il percorso storico, sempre della Prima Guerra Mondiale, però dalla parte austriaca, quindi via si parte. I've heard new love is so beautiful. Time is what makes it ugly. But time after time and through every turn in this life, I could use some stability. Uno dei punti più combattuti della zona Carnia fu sicuramente l'alta valle del But e il Palpiccolo ne fu tristemente protagonista. Percorrendo i labirintici camminamenti ci si può render conto di quanto fossero vicine le linee di guerra ed immaginare i duri scontri tra i due schieramenti. Ci sono questi lunghi camminamenti, è importantissimo portarvi dietro una pila, altrimenti vi viene veramente difficile farli. Non sono pericolosi, però bisogna prestare attenzione a non scivolare. Allora tenete conto che questo qua non è un percorso dove parti, arrivi in vetta e torni giù, ma bensì un museo a cielo aperto, quindi pensate di dedicarci del tempo, di prendervi soprattutto del tempo. Noi abbiamo fatto solo la prima parte delle trincee e già ci abbiamo messo più di un'ora. Dobbiamo ancora arrivare qua, salire su, poi ci sono tutte le trincee in alto per arrivare poi alla cima che è questa qui. Quindi calcolate che ci va parecchio tempo. I'm attracted to every way. Your mind and your body could ever change. We fly and we fall, but we don't fall apart. Break after break, each piece of my heart. Lovers have come and lovers have gone. Siamo rimasti veramente stupiti dell'importante opera bellica che entrambi gli eserciti sono stati in grado di costruire e il solo pensare che lo si è fatto a 1866 metri di altezza rende onore ancora di più a questi ragazzi spinti al fronte per onor di patria. Allora, Palpiccolo raggiunto, escursione assolutamente da fare perché è qualcosa di incredibile veramente, a livello storico, è un museo a cielo aperto indescrivibile. E lasciamo qua in prima linea il Sassolino del Sorriso in ricordo di tutti i ragazzi che sono morti sia dalla parte austriaca che dalla parte italiana, e per ribadire sempre che la guerra è lo sbaglio più grande che l'uomo possa fare, assolutamente. Quindi Sassolino del Sorriso lo lasciamo qua, chi lo trova lo porta su un'altra vetta. E adesso noi dobbiamo tornare esattamente lì. Devo dire che il Palpiccolo ci ha toccato particolarmente. Nel video abbiamo cercato di tenere musiche e toni cauti, nel rispetto di chi a casa non è tornato e di chi è tornato senza mai più essere quello di prima.